L'hai plagiata! Hai plagiato la mia Nausicaa, lo so! Cosa ti ho fatto di male? Credi che forse io forse non abbia un cuore? Santo cielo Milton, mi credi davvero così meschina? Io non ho fatto nulla! Sarà di certo un modello difettato! Cosa vuoi dire? Voglio dire che sarà di certo un modello difettato! Vuoi dire che si tratta di un modello difettato? Di certo! Quindi neghi di averla manomessa male? Con tutta me stessa! Beh, però mi ha chiamato ricchione! Di merda, tra l'altro! Credi che una bambola, seppure difettata, possa mai scambiarmi per un ricchione? Milton, sai che cosa devi fare? Devi esercitare il tuo diritto di recesso! Beh, in effetti, non sono ancora passati i sette giorni! Sei pienamente in regola! Allora, adesso vado a cercarla e la rispedisco subito alla Bumble & Bumble! Nausicaa! Ciao! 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 Ciao Ciao Ma Non trovi che in questa casa ci sia profumo di puzza? E io cosa dovrei fare, Siser Toda? Su, amore, non essere così scontroso Non sono scontroso È solo che vorrei finire il mio lavoro Ok Allora tornerò tra 5 minuti con un paio di panini al gallo Gertrude ogni volta che vieni qui mi fai perdere la concentrazione Mi distrai, chiaro? Sì Allora mettiamo una regola nuova Quando sono qui e mi senti battere a macchina O non mi senti battere a macchina Qualsiasi cazzo di cosa mi senti fare Scusate se interrompo questa stupenda citazione cinematografica Avete per caso visto una bambolina difettata passare di qui? No Milton mi dispiace Facciamo il re Ecco, eccola Nausicaa Devo esercitare il mio diritto di recchesso Questa notte è la notte Dopo le avvisaglie del poveriggio Sono certo dell'arrivo del ratto Ratto di Beckenbauer Che perseguiti la mia stirpe da ben 16 anni Ti attendo Buonanotte È una burra, vero? È uno scherzo scenico Amore, tutto bene? È una bella trovata per metterci paura Ci siete riusciti? Siete fa... Mamma mia che puzza però Me l'avete fatta a pezzi sul serio? Bisogna chiamare le forze dell'ordine Pronto, polizia Pronto Dominica Pronto Lo sapevo ratto Che non avresti resistito Al cacciacavallo di Capracotta Dove sei ratto? Dove sei? Ratto di Beckenbauer Arrivo Arrivo ratto Ratto di Beckenbauer Ti prendo Ti prendo Ratto Ecco lì Ci siamo Ci siamo Il tuo lezzo è ormai vicino Sento che sei in questa stanza A noi Finalmente ti tolgo Cosa vuoi da me? Cosa vuoi da me? Cosa vuoi la mia famiglia? Oh mio Dio Sei mutato Il formo male Arfaghetto! Grazie a tutti.